Ma le altre persone ci vedono cinghiali? Perché due persone su due che ho trovato mi hanno laserato Quindi due sono le cose O sono odiatori di cinghiali E sono team mucca Oppure mi vedono E così No io non ti vedo Non mi vedo? Eh vedo solo il cinghiale Sono odiatori di cinghiali E siamo odiatori di haters E in mezzo al fight Ma ce l'ho fatta E siamo di nuovo cinghiali Sto potere non ha mai smesso di essere posto